Oggi vi propongo a sorsi di benessere un frullato antiritenzione idrica e che aiuta anche a combattere la cellulite con un frutto tipico di questa stagione, le ciliegie. Delle ciliegie non si butta davvero via niente perché i peduncoli di ciliegio sono noti fin dall'antichità per le proprietà diuretiche e drenanti, quindi aiutano ad eliminare i liquidi in eccesso, a contrastare il senso di gonfiore e sono anche antinfiammatori. E quindi abbiamo realizzato, guardate, un infuso con i peduncoli di ciliegio. Se non avete quelli freschi, andate in erboristeria e trovate quelli essiccati e potete, ecco qui. Abbiamo fatto bollire una tazza d'acqua e abbiamo messo un cucchiaio di peduncoli di ciliegio e abbiamo lasciato in infusione per 5 minuti. E questa è la prima cosa. E ora facciamo il nostro frullato. Prendiamo una decina di ciliegie. Le ciliegie tra l'altro sono ricche di vitamina A, ricche di vitamina C, di sali minerali, sono davvero portentose, davvero benefiche per questo periodo, alleate della pelle, alleate del nostro benessere, aiutano anche a contrastare i radicali liberi. Le mettiamo all'interno del nostro frullatore. Uniamo una mela, si dice che una mela al giorno toglie il medico di torno, in realtà anche la mela non solo è ricca di fibre, è ricca di vitamine, ma è anche ricca di antiossidanti e in questo momento in cui anche i nostri raggi solari sono molto più forti è importante contrastare i radicali liberi. Tagliamo una mela circa, mezza o mezza in base insomma anche alle quantità, a quante persone siete. Io qui, questa qui è mezza mela e circa 10 ciliegie. E poi mettiamo un tocco di gusto e lo zenzero. Lo zenzero conferisce un sapore davvero piacevole, non solo, è anche digestivo e antinfiammatorio. Mettiamo quindi due pezzettini di zenzero all'interno del frullatore, poi se ne amate di più potete metterne di più e via con l'infuso a base di peduncoli di ciliegio. Andiamo a chiudere e frulliamo. Il nostro smoothie è pronto, se volete potete anche unire del ghiaccio, tanto ghiaccio che lo rende ancora più rinfrescante. Versate nel bicchiere. Si sposano perfettamente anche delle foglioline di menta fresca. Ecco qua, pronto!